un ragazzo, come me l'hanno descritto, dal cuore d'oro. Tutti quanti mi continuano a parlare di un ragazzo sorridente, una persona piena, una personalità poliedrica, con tante passioni, e purtroppo è stato vittima proprio di una di queste sue passioni. Le tante passioni, la generosità, il suo altruismo al punto da voler trasformare l'impegno verso gli altri in un lavoro. Pietro Monici viene ricordato così dai colleghi del comando dei Vigili del Fuoco di Treviso, dove aveva iniziato dal 2015 a prestare servizio. Ho prestato servizio nel comando di Treviso in modalità discontinua e che era in attesa della procedura di completamento della stabilizzazione per diventare vigile del fuoco a tempo indeterminato. Fino a qualche anno fa aveva operato a tempo determinato sia nella sede centrale di via Santa Barbara sia nei distaccamenti di Mota di Livenza e Conegliano, affiancando per periodi di una ventina di giorni colleghi permanenti, operando con loro a tutti gli effetti. Originario di Milano, Monici era iscritto all'albo dei pompieri dal 2011. A breve avrebbe dovuto frequentare il corso di formazione per allievi vigili del fuoco presso le scuole centrali antincendi di Roma. Con ogni probabilità nel giro di un anno sarebbe stato stabilizzato.